Buongiorno bimbi, sono Anna-Lisa. Ecco una favola per voi. Il corvo e la volpe di Jean de la Fontaine. Se ne stava Messer Corvo sopra un albero con un bel pezzo di formaggio nel becco, quando la volpe tratta il dolce lecco di quel boccone a dirgli cominciò. «Salve, Messer del Corvo, io non conosco uccell di voi più bello nel bosco. E se è ver quel che si dice, che il vostro canto è bel come son belle queste penne, voi siete una fenice». A questo dir non sta più nella pelve il corvo vanitoso. E volendo alla volpe dare un saggio del suo canto famoso, spalanca il becco e uscir lascia il formaggio. La volpe lo piglia e dice «Ecco, mio caro, chi dell'adulatore paga le spese. Fanne il tuo pro, che forse la mia lezione vale il tuo formaggio». Il corvo sciocco intese e, un po' tardi, giurò d'essere più saggio. Con questo vi saluto e vi do l'appuntamento a domani con un altro racconto. Ciao, bimbi!